Mi chiamo Mario, sono nato e vissuto ad Orgoglio, ho 20 anni, faccio il pastore da 7 anni. Alla mattina mi alzo alle 5 e parto per l'Uvile. Non è come una volta fare il pastore qua. Prima i vecchi andavano in asinello a piedi, adesso i giovani hanno quasi tutte le macchine. La mattina andiamo in macchina e la sera rientriamo in paese, sempre in macchina. Ma però la vita non è come certi credono, è una vita dura. Orgosolo è sempre stato un paese di pastori e ancora oggi ce ne sono più di 1000. Giovani, vecchi, ce ne sono di tutte le età. Ci abbiamo le uvili, ancora oggi sono a pinnette, sono di legno. Vicino ci abbiamo dei recinti di pietra, o per mungere, o per la sera, per le pecore, per ricingere la sera. Le pecore le avevo da mio padre, siamo 6 fratelli e tutti quanti non potevamo rimanere con le nostre pecore, allora qualcuno ha preso diverse strade, ognuno fa il suo mestiere. Un gregge è composto da 100, 120, 150, il mio è 120, ma qua ce ne stanno anche 300, 400 pecore. Il cane, che quasi ogni pastore ha dietro le pecore, le accompagna dove vanno loro, è un animale indispensabile che serve. La pecora durante il giorno pascola, se è sazia si addormenta, se ha fame rimane anche tutta la giornata in cerca di farsi la vita. Durante il giorno vado dietro le pecore, le guardo, loro stanno a pascolare e stanno tutto il giorno andando, venendo. Dopo, quando si allontanano, cerco di passare con dolcezza e le riporto vicino a me in modo di non allontanarsi. Le pecore non sono tutte uguali, uno che abita le riconosce, sa quali sono le sue, anche se ce ne sta un'altra in mezzo o ne manca una della mia, sono capace di riconoscerle in mezzo a tutte le altre che ci stanno qua. Per riconoscere delle pecore hanno il segno sull'orecchio, hanno un taglio e per quello le riconosco. Quando vediamo che la pecora sta per partorire, la prendiamo e la rinchiudiamo in qualche recinto. Le pecore rimangono incinte per 5 mesi, meno una settimana, e dopo figlio. Iniziano a fine di ottobre
a novembre, anche nel mese di dicembre. La pecora quando sta per partorire si sdraia una volta, si rialza, alza la coda e prende a camminare, si sdraia un'altra volta e allora quella figlia. Quando esce l'agnello è tutto bagnato, c'è un grumo, allora la madre si alza, lo lecca e dopo, quando è leccato bene, l'agnello si alza e va a succhiare il latte. L'agnello certe volte quando fa freddo o piove non riesce a prendere il latte, allora bisogna aiutarlo, bisogna prenderlo e dargli il latte piano piano. Quando lo succhia un po' dopo si arrangia da solo. Quando hanno un mese gli agnelli, quelli che sono di vita, le femmine, le lasciamo. I maschi prendiamo e li vendiamo. Una pecora può dare dal mezzo litro a 3/4 di latte. Se invece sta bene tutto l'anno, che c'è l'erba, anche più di 1 litro. Il valore economico di una pecora si aggira sui 160.000 lire, tra agnello, carne, latte e la lana. Le pecore vengono tosate a fine di maggio o a primi di giugno. Per tosarla usiamo le forbici e ogni pecora non può dare più di 1 chilo di lana. Le pelli della pecora prima venivano conciate e messe come materasso e dormiva la persona sopra. Adesso invece i giovani non ne conciano più e le vendono. Abbiamo il coltello che ci serve per tagliare il formaggio, per curare ai piedi le pecore o anche se qualche pecora muore ci serve per spogliarla, per fare qualche bastone, così si passa il tempo almeno.
Noi quando andiamo dietro le pecore abbiamo sempre la bisaccia che ci serve per portare il pane, del formaggio, qualche pezzo di lardo. Il pane che abbiamo noi è il pane carasà, pane tostato, che resiste molto tempo per mangiare stando appresso alle pecore. La pineta è fatta con rami dritti che si incrociano sulle punte. Non si usa come prima per dormire, adesso la usano per fare il formaggio. È un ovile forse più caldo di una casa o di una baracca fatta alla muni. Uno quando sta all'uvile prima fa il dovere che ce l'ha, fare il formaggio e altre cose. Dopo se avanza tempo prende, c'è qualche muretto da aggiustare, altre cose, portare legna all'uvile, acqua e riparare anche la pineta. Vicino al mio vilo c'è anche un uraghe, è fatto delle grosse pietre in circolo e questo dicono che sia una cosa antichissima, che sia una fortezza nuragica, ma io per dire non so, e non lo sapranno anche gli altri, cos'è davvero. Vas a lavare a tira! Ehi, stacca so! Ehi! Arrio, ehi! E sta, Mastro, ehi! Ehi! E che torna so, ehi! Tanca serra da Samuru, vattasa sa ferra, e si su che lo viterra, la ian serrado puro, tanca serra da Samuru, tanca serra da Sisu che lo viterra, e sisu che lo viterra, la ian serrado puro, tanca serra da Samuru, tanca serra da Samuru, tanca serra da Samuru, tanca e rende in sa campagna, solitario tenta sa gamma in sopra scuro brado. Cercalo il suo sistema millenario, caldasa preistoria, eredado. Sul progresso che è tanto esteso e vario, manco de un'ogliata ti ha dignato,
Vergine commentisti stia lasciato afflitto e tristo insulto o calvario Al comune di Orgosolo ci saranno 16-17.000 pecore. A primi di novembre, quando iniziano a figliare, si fa la transumanza. I pastori caricano la roba sulle macchine, alcune cose le mettono sulle spalle, roba che serve per il viaggio. Si mettono le pecore davanti e vanno nelle proprietà giù dal paese, che è più caldo, perché rimanere al comunale durante l'inverno, quando fa freddo, è una cosa troppo pesante. Orgosolo ha 5.000 abitanti e le persone che hanno più di 30 anni vestono ancora il tipico costume di Orgosolo. Le donne in paese hanno ancora gonne lunghe, zuppannito, con lo scialle, le vedove lo scialle nero e tutto il resto del vestito nero. Ce ne sono quel vestito marrone, per dire sono donne sposate, ma ce ne sono anche che non sono sposate di queste donne e hanno questo vestito marrone con lo scialle e zuppannito. Le ragazze giovani vestono normali come le altre di altri posti. Quando stiamo in paese andiamo con gli amici e si organizza qualche tenore, si gioca alla morra, si beve tutti assieme e si passeggia. Allora mi invitano. Adesso addosso i sorrisi. Vabbè, come si Le canzoni che si fanno nel coro sono canzoni fatte in paese, canzoni di pastori. Questi le fanno 4 persone, uno canta e 3 fanno il coro. Questo tipo di canzoni si chiamano tenori. Attaccato, via. Sto di cantare male. Avanti. Su basta. Tu la vai. Vabbè. Lo proviamo. Arrangia. Me la vio in carrera passo lento pro andare a piazza de Fontana. Incontro Baiano e nem Baiana, ma solo a poi inteso.
I murales a Orgoglio hanno iniziato 7-8 anni fa a farne qualcheduno. Dopo c'è stato un professore sposato in paese che prendeva questi ragazzi da scuola e faceva questi murales. Sono di proteste e dei pastori che chiedono i loro diritti. A Orgosolo c'è il pascolo comunale e tutti i pastori possono entrare. Una volta c'è stato anche l'esercito di occuparlo, allora si è opposta tutta la popolazione di Orgosolo e ha mandato via i militari. A Orgosolo ci saranno 1.000 di pastori. C'erano i vecchi pastori che erano vestiti in velluto, giacca e pantaloni in velluto, cambali, scarpe in pelle. Adesso i giovani non è che guardano il vestito, stanno come gli altri giovani che lavorano in paese, fanno lo stesso. Le pecore al giorno le mungo 2 volte, la mattina e la sera. Per fare 1 chilo di formaggio ci vogliono 6 litri di latte. Dopo monto porto il latte all'uvile e lo metto in una caldaia e lo metto sul fuoco, lo scaldo. Lo rigiro con un bastone con delle branche. Quando è a 38-40 gradi lo rimetto per terra, lo quaglio, lo giro e metto un coperchio sopra e lascio 5-10 minuti e dopo lo prendo e le metto le mani sopra e faccio una forma intera. Il formaggio, dopo fatto, lo portiamo in paese per stagionarlo. C'è un depulto da Zio Natali, che ne ha molto, e ogni giorno lo gira. E ogni settimana gli passa anche l'olio sopra, in modo che non si faccia troppo duro. Dai, in suo caso però, discutende e fattende. E andato di assa poesia. E no, è lì nada. Bello. E diventa un umano vostro regio. Diventa un grande capitale. Saravamo casa un correggio.
da sasso bianco e sunietto e non deve nessuno capitale. E vergine commentisti ti ha lasciato afflitto e triste in Calvari. Afflitto e triste industriale chi su terrieri prolisa aumentare l'interesse tan inserrato in sa stanca selvaggiari. Certe volte vado al Supramonte e incontro sui Natali che sta là e sta a raccontare storie. L'altro giorno sono andato, mi ha insegnato come si aggiusta un campanario per metterli dall'imbazzo con della pelle di gatto o di capretto conciata da lui. Saluto Maria. Ehi, tu pure a trafico. Ei, te descombinato. Ja si Juppo Maria on santemi osa sona zeddos. È l'imbassaro che hanno io. L'imbassaro se gala all'imbassare. Ola, avies, a su pinnetti. Stanno sempre riprendendo il Natale. E spainas tutto solo infatti e solo. Vinda da i cana essere in cu e mandamos roba me da tutta ustala camos. Sa spunta, Adesso intendendo il tutta no, a furri, ma se volimos andare, acquirramos e avvistamos, a bene. Io, andamos. Pone delincu e pone mai. Us. Tutti no, ordimenzante questo sono zero, mio. Hai secondo te pare diverso sto suonato, spara ne. Ustu! Assi unde omente capita si li pone da una bestia. Bestia mala. A usarredes, a sto un pezzo verrunoido, no? Usta puru. È diversa. Ho detto no, te lo punisci. Si li pone da a roba giovana e da ragazzi. Omente ustu. Esto un pezzo verrunoido, sì che potete intendere a largo, sì che potete intendere, no? Questo è un altro pezzo vero. Allora, usto, questo non sono a sui vinti, li narammo noi. Adesso la intendi pure. Usto, è tremendo. Ma è pesante. È pesante, usto si li pone da un becco mazzau, a una apralunadi, a una bestia orte. Uno è obbligato qua a fare il pastore, è obbligato perché non c'è altro lavoro, ma farlo qua in montagna è troppo brutto. Non è che renda molto, soltanto quello da vivere, da mangiare, non si riesce a tirare avanti. A me non è che mi piace molto farlo come lo sto facendo adesso. Se fosse possibile cambiare, se fosse altro lavoro, l'avrei lasciato, avrei venduto tutto e me ne sarei tornato.